Salve ragazzi, bentornati in un nuovo episodio della nostra serie di sopravvivenza Allora, che cosa abbiamo fatto? Ho risolto con i villager, vi racconto che cosa è successo Praticamente i nostri villager non ci davano dei libri diversi da quelli che vedevamo Perché io avevo attivato le funzioni sperimentali di Minecraft Magari ve lo dico lì dentro così evitiamo dovesse spuntare un creeper qualcosa, non lo so In teoria non dovrebbero spuntare, però non si sa mai Allora, dicevo, abbiamo attivato le funzioni, ho attivato le funzioni sperimentali Per avere quel bandolo, sarebbe il sacchetto di merda E per avere tutte le funzionalità della 1.21 Tra queste c'è anche il bilanciamento, o per meglio dire, il ribilanciamento del commercio dei villager Che cosa fa questo ribilanciamento? Praticamente impedisce di prendere un villager e fargli uscire tutti gli incantamenti del mondo Tipo il nostro, ma solamente un determinato tipo di incantamenti Quindi rende molto più raro che ti spunti Mending Se non addirittura lo toglie proprio, non ho indagato A quel punto è sorto un problema drammatico Perché come facevo a togliere questa funzionalità? Sono andato a vedere nelle guide, non si può togliere una volta che hai fatto il mondo Avevo addirittura pensato di installare delle mod Prende world edit, prendermi tutta la roba, portarle in una nuova mappa uguale, un casino Alla fine, leggendo e leggendo, ho scoperto che nella cartella di Minecraft C'è un file che si chiama level.dat Praticamente là ci sono tutti quanti gli ntb, cioè tutti i tag Che definiscono le impostazioni del gioco Usando un editor online, ho preso sto file, l'ho messo in questo sito online Ho editato questo file, ho trovato la voce che corrispondeva al discorso del commercio dei villager bilanciato L'ho cancellata, ho salvato il file, l'ho rimessa nella cartella di Minecraft E il mio mondo è partito senza aver perso nulla Con i villager decenti Allora, non ne voglio fare un abuso dei villager Sono sincero perché comunque il bilanciamento dei villager non penso che sia una cosa brutta Anzi, secondo me è una cosa buona Però in questo momento volevo mending Quindi non ne farò un abuso Controlliamo e verifichiamo che quanto abbiamo fatto funziona Ma in teoria già l'ho controllato Ora lui prende il lavoro Vedete adesso abbiamo respirazione Switchando, switchando Quindi rompendo e rimettendo sto blocco Prima o poi sto deficiente mi darà mending E noi siamo tutti quanti contenti Intanto mi sono bloccato Dio solo sa dove Che cosa sta succedendo Non lo so Mi si è scaricata la tastiera Fantastico Succedono anche queste cose Forse è il caso di cambiare le batterie alla tastiera Ok, ho sistemato Non erano le batterie Almeno non mi sembrano scariche Quindi che cosa andremo a fare Vi devo far leggere un po' di suggerimenti che mi avete mandato Intanto vi ringrazio perché Questa serie vi sta piacendo Commentate pure Io sono contento quando commentate Così vi posso rispondere Allora Abbiamo gente intorno Io direi di dormire Sai com'è? Non si sa mai Quello del creeper è dietro l'angolo Tu non lo vedi Però appena ti metti Tac Io sento Non so se nel video viene Sento un rumore Sento tac tac Da questa parte Allora raga Sento un rumore Fermi un attimo Aspettate tutti eh Se sento un rumore che viene da qua su O c'è un villager che sta morendo da qualche parte No c'era un piccolo Che carino Come cazzo l'ha lasciato arrivato questo qua? Però io sento comunque rumori Voi non sentite nulla? Non lo so Non è che ci sta qualcosa No Sentivo dei rumori Fatemi sentire un attimo Oh intanto c'è del ferro Che ferro non te lo prendi? Sì Mo vi dico quello che stavo facendo Un attimino solo Fatemi prendere il ferro Che il ferro ci serve sempre Ok Eh vedi che sento degli zombie Oh ho sentito Scusatemi Sto sentendo zombie da qualche parte Sì Oh è una grotta Da dove arrivano? Eh ragazzi questi sono gli imprevisti Capito? Io vi volevo dire una cosa bellissima Cioè volevo andare a leggere il libro delle idee Con i nuovi consigli che mi avete dato Che applicherò Perché ce ne stanno alcuni che sono proprio fichi Sì sento decisamente zombie Tanto qua ci prendiamo pure del carbone Che schifo non ci fa assolutamente Ok Ne sento Forse sento anche un altro slime Possibile Intanto metto sempre le torce così Eh ragazzi qua ci stanno zombie sicuramente Oh sì Che cos'è? C'è uno spawner di zombie Uno spawner di zombie Ma dai Non è che mi serva chissà che cosa Lo spawner di zombie Però Cioè voglio dire Sputaci sopra È comunque comodo Amico Eh porca zozza Scusami eh Levate dalle balle Allora intanto mettiamo una bella torcia Li secchiamo tutti malissimo Due secondi Con molta calma Signori uno per volta Non vi accalcate Non vi accalcate Che cazzarola Allora c'è un bellissimo spawner di zombie Io qua illuminerei un attimo Bella questa cosa Non so ancora cosa farmene Dello spawner di zombie Però Meglio averlo Che non averlo Giusto? Intanto c'è pure la cesta Vediamo che c'è sta qua dentro Un cazzo di niente Giustamente Voglio dire Di che cosa stiamo parlando Poteva mai essere una cosa decente Ma quando mai Però c'ho un'armatura Il mio cavallo ce l'ha un'armatura? Sapete che non me lo ricordo? Allora qui abbiamo uno spawner di zombie Praticamente dietro il magazzino Ok Cosa ci possiamo fare Esperienza Carne marcia Gli zombie che te danno Non è che ci abbiano questi drop così strafighi Che uno dice Wow mi faccio Vabbè non lo so Comunque ce l'abbiamo Poi lo esaminiamo Allora dicevo Non è vero Devo fare una cosa importantissima Prima di tutto ciò E cioè andare a vedere Se il mio cavallo Pippo Allegro C'ha un'armatura Perché sinceramente Non me lo ricordo Poi vi dico Quello che volevo dirvi Dieci minuti fa Tanto guardiamo pure dall'alto Bellissimo Vediamo di non morire Che c'ho 38 livelli di esperienza E me li vorrei Con se va due secondi Oh il nostro cavallo L'armatura non ce l'ha E allora dico io Scusami Perché fai Non gliela dai Una bella armatura di ferro? Eh guarda quanto è figo Guarda prima Ne è cambiato niente Però gli abbiamo dato l'armatura Io sono molto contento Dicevamo Ho anche aggiustato il microfono Ho rimontato l'asta Che prima non ce l'avevo Stavo usando quella Da scrivania Quindi in teoria Dovrei averlo più vicino alla bocca In teoria Si dovrebbe sentire un pochino meglio Poi magari Me lo dite nei commenti Allora Torniamo a quello Che stavamo dicendo All'inizio della puntata Mi avete dato Degli altri suggerimenti Ho aggiustato un po' Il libro delle idee Controlliamo che non ci siano Creeper in zona E andiamo a vedere Allora il libro delle idee Play Friday Mi ha detto le farm automatiche L'abbiamo letta questa cosa La sappiamo Poi la faremo Intreccio di ponti In caverna Poi l'avevamo letto di Elias Poi abbiamo Evil Joy Le slab di bambù Come combustibile Il libro delle coordinate tesoriche Dobbiamo ancora fare Poi abbiamo Noema Zonca Libro delle idee Leggeo L'abbiamo fatto Anche se ci devo ancora fare l'altare Caverna Zone verdi E zone stone brick I villager liberi In caverna E questa cosa mi piace molto E poi si collega Un altro suggerimento Che mi avete dato E poi vabbè Lui diceva di fare Una zona dell'enchanting Con i blocchi di ametista Poi abbiamo Bob Ruma Che mi ha detto L'effetto nebbia Nel pavimento della grotta Questa è da vedere Se è fattibile E poi abbiamo Enrico dal corso Ciao Enrico Che mi suggerisce Una grotta Fatta in stile Cittananiche Dei mondi fantasy I villager liberi Questa cosa Mi piace molto Queste sono le idee mie Invece Che devo fare E poi dovremmo avere Le coordinate Delle farm Di scherzi Questa cosa Della città nanica Mi triggera tantissimo Vedi Tolkien Signore di anelli E tutte quelle cose là Mi triggera Veramente tantissimo Intanto lasciamo un attimo E villager là Perché qua dobbiamo parlare Di costruzioni Progettazioni Ingegnerizzazione E tutta la roba Che ne viene dietro Allora Però lo devo fare dall'alto Eh lo so ragazzi Quando bisogna progettare Queste cose Bisogna sempre avere Un occhio dall'alto Per capire bene Tutta la faccenda Che al momento Perché devo morire Allora in questa puntata Non so ancora come Ma faremo un sistema Di risalita Anche se è provvisorio Lo faremo Perché io mi sono rotto Le balle di morirci Quassù Ve lo dico sinceramente Oh eccoci qua Ci abbiamo una visuale decente Perfetto Allora Non è brutta come idea Quindi praticamente Fare in stile Città naniche Cioè le città naniche Sono quelle città fatte Nelle Di solito Nelle montagne Tutte fatte Bellissime Di pietra E io unirei I due consigli Quindi metterei Delle zone verdi Alternate a delle zone Di stone brick Una roba del genere Magari con delle Dei pilastri A modi colonne Che collegano Il soffitto Con la base E quindi fare tutto In questo stile Che secondo me Viene molto bello Super illuminato L'idea dei villager liberi Pure mi piace tantissimo Quindi costruire Una sorta di mini villaggio Da qualche parte Magari qui O magari buttiamo giù Qualche Io sento Mi giro Perché sento rumori Non vi preoccupate Dicevo Magari buttiamo giù Qualche parete Perché lì dietro Dove sto puntando In questo momento C'è anche una parete C'è uno spazio Amplissimo Proprio enorme Quindi secondo me Buttando giù Questa parete Si crea un unico Open space Che è figo Quindi creiamo Un mini villaggio Dei villager liberi Che possono camminare Tranquilli Con cui fare scambi Senza abusare Di mending Attenzione La stessa cosa Possiamo fare Per la zona Dell'Enchanting Table Quindi secondo me Non è brutta come idea Anzi mi piace Un casino Questa idea E la faremo Quindi ragazzi Grazie per i consigli Se avete altri consigli Scriveteli nei commenti Che io poi me li leggo Vi rispondo E me li scrivo Nel libro delle idee Così piano piano Li facciamo Altrimenti non mi ricordo Più un cacchio di niente Ovviamente Allora dicevamo Questa roba qua L'abbiamo vista Una cosa che volevo Fare adesso E settare Ciccio bello Panzarotto Con il mending Quindi ci mettiamo qua Con molta Molta tranquillità E piano piano Andi dove sta Il giro Eccolo qua Piano piano Faccio per comodità Me li metto qua Così so più comodo Dicevo Piano piano Cerchiamo di Beccare mending Magari facendo due chiacchiere Questa cosa Poi se volete Una spiegazione Più approfondita Sul discorso Del level Punto dat I tag Eccetera eccetera Magari Se riesco Non lo so Chiedetemelo se vi serve Ma se riesco Potrei fare una sorta Di video tutorial Su come si fa sta roba Però voglio dire È stato interessante Questo che cosa ci insegna Che quando bisogna Attivare le funzioni Sperimentali Almeno bisogna leggere Cosa cazzarola fanno Io non l'ho letto E vi dico la verità Io l'ho fatto Semplicemente perché Volevo il bundle Io sono rimasto male Perché in uno snapshot Quel bundle Il sacchettino che te porti dietro L'avevano inserito Poi l'hanno tolto E ci sono rimasto così male Che quando ho visto Che si poteva riattivare Ho attivato tutto E l'ho settato Non ho proprio letto Che i villager diventavano pirla Non me ne è fregato Proprio niente a me Io volevo il bundle Che poi alla fine Se ci pensi bene È anche una mezza cagata Perché una volta che c'hai Una volta che c'hai Le ender chest Che le puoi mettere In più punti O addirittura Le shulker box Quel sacchettino Di merda Che mi ricordo Che aveva pure Una limitazione Non mi ricordo assolutamente Qual era la limitazione Però una limitazione Ce l'aveva Intanto questo piccolo Bastardo maledetto Mandic Non ce lo vuole dare Comunque dicevo alla fine Se ci pensi bene Non è che sia sta grande cosa Sto sacchetto Comunque Infinity Non ci interessa minimamente Amico mio Allora tu Mending Prima o poi me lo darai Lo so io Lo sai tu Lo sanno tutti Me lo devi dare assolutamente Punch Quando ci darà Mending Perché prima o poi ce lo dà Dobbiamo bloccare il trade Quindi dobbiamo fare uno scambio Lui si setta con quel trade E va avanti felice Per tutta la sua vita Meno finché qualcuno Non lo manza Ma io spero di no Intanto Piercing Io continuerei E poi vi faccio vedere I progetti Che dobbiamo fare Allora signori Vi confermo che ci vuole Un bel po' di tempo Sto qua già da 5 minuti E sto deficiente Continuo a darmi cose Che non mi interessano Però almeno le cambiano Non mi dà sempre le stesse Primo o poi Sono molto fiducioso Che arriverà un Mending Tutto per noi Perché io su quel piccone Mending Ce lo devo mettere Magari non lo metto Sulle armature Oh Per fare una cosa Più avventurosa Magari Però sul piccone Cazzarola Dai E non me lo dà Eh signori è infame È infame Lo sapevamo dall'inizio E sta cosa dei villager È nata male E finirà peggio Tanto andiamo pure a dormire Perché magari con la notte Quello dice Oh ragazzo è notte Io dovrei dormire Non c'ho il letto Vuoi Mending Questa cosa Non me la dovi proporre mai Allora amico Io il villaggio ce l'ho vicino La barchetta ce l'ho Ho fatto anche Il Lo stretto di zio pippo Per passare Quindi Io se fossi in te Dopo un po' Mending Lo proporrei No perché Cioè Sono due secondi Che io ti secco malissimo L'esistenza Questa knockback Non ci interessa Magari tra un po' Inizio a provare Con l'altro villager Che sta a fianco Facciamo così Proviamo con quest'altro villager Intanto Che è tanto pure lui Ma chi lo prenderà Il lavoro Lo prende sempre lui Perché è un ladro Di merda Tu lo dovresti Bravo Vedi questo Ho già cambiato qualcosa Chi lo prende Ok E chi prima arriva Se prende il lavoro Ragazzi Attenzione a possibili creeper Io ho il terrore dei creeper Si nota Looting 1 Eh looting Non è mica male Looting Attenzione che è una figata Mo se l'è preso lui Ma tu non serve un cacchio Poi vi direte Ma questa puntata Sarà tutta quanta Su sti villager Che cambia No non vi preoccupate È che mi viene da parlare Quindi non taglio il pe Quando mi sto zitto Taglio Questo ti da looting 3 È bello looting 3 Però non Non lo blocco Looting 3 Dai non ha senso Bloccarlo con looting 3 Cioè è comunque Un incantamento Che alla fine Lo possiamo mettere Sulla spada Incantando libri E roba del genere Mending Invece non te esce Cioè mending O così O ciccia Mi era appena uscito Un silk touch Che anche Non era male Come cosa Feather falling 3 Ma mi sta da un sacco Di roba bella Però raga Devo resistere La tentazione è forte Ma bisogna resistere Dobbiamo continuare A fare questi scambi Finché non ci propone Quello che cerchiamo Poi tutto il resto Lo vediamo dopo Solo che per il momento Questi infami maledetti Bastardi schifosi Luridi Riptide Ma filatelo Super Buongiorno Sono molto calmo E raffinato Va bene Continuo Sharpness 5 Guarda questo Come mi Sì ma 64 Smeraldi Ciccio Voglio dire Ho capito Sharpness 5 Però che cacchio C'è una rapina Quick change L'incantamento Che ho sempre sognato Impaling Anche un altro Incantamento Molto carino Che non mi servirà mai Fortuna 2 Questo non è male Però io ho già Fortuna 3 Ci devo mettere Mending Quindi una volta Che ce l'ho Che me frega Però Fortuna 2 Non era per niente male Mi ridà Fortuna 2 Perché mi vuole tentare Il ragazzo Ma io giustamente Resisto Semplicemente perché Già ho Fortuna 3 Multi shot Non ce ne può fregare De meno Questo power Eh questo pure è bello Si stanno facendo La gara a chi dà I libri migliori Tra sti due Vediamo chi vince Chi c'ha Mending Guarda Poi gli metto anche La Nentag Lo rinomino E lo chiamo In un nome bellissimo Proprio come premio Supremo Massimo Eccelso Signori Mending 36 E allora È caro È caro Lo so Ma non ce ne frega Assolutamente nulla Prendiamo subito un libro Attenzione Tanto ho detto Che non ne voglio abusare Quindi chi se ne frega Dove sono Questa è una pelle Ok Non mi ricordo Se c'ho giolli Devo fare presto Prima che quello cambia Della carta ce l'ho Vi immaginate Se arrivo là E quello ha cambiato No È impossibile Dove cazzo L'ho messa la carta Che non la trovo Ce l'avevo nell'inventario La carta Sono ciecatissimo Allora vai Mi serve solo un libro È l'emozione L'emozione signori L'emozione Libro preso Via Veloce Non ha cambiato Speriamo che non ha cambiato No Voglio dire Ci metterà qualche minuto Per cambiare Hai cambiato No Bravissimo Così mi piaci A lui li devi dare Razza di deficiente Idiota Mending Signori Abbiamo Ufficialmente Mending E non lo stiamo prendendo Perché siamo troppo bravi Dove sta Mending Eccolo qua Ma questa cosa Io non la sapevo mai Cioè ti fa vedere Quello che ti dà Non lo sapevo Io sto fatto Allora abbiamo Il primo Mending Della stagione Cosa bellissima Proprio da festeggiare Tantissimo Ce l'ho dei lapislazzoli Ma non mi servono i lapislazzoli Mi servono l'incudine L'incudine sta di là E posso finalmente Mettere Mending Sul mio piccone Che è quello che volevo fare Oh Mo So contento Vedi Signori Efficiency 4 Unbreaking 3 Fortuna 3 Mending Qua sopra Magari poi ci potremmo mettere pure Efficiency 5 Se c'è Non me lo ricordo Però intanto Ci abbiamo Mending Oh A questo punto Possiamo iniziare a ragionare Tanto questi qua Sono quelli che mi danno gli sposti Smeraldi E siamo Questo qua Purtroppo è rimasto così Ma io posso pure distruggerlo Sto blocco Lui comunque rimane con questo lavoro Però non lo farò in questo momento Allora La cosa che adesso voglio fare È rimetterci a posto Tutto sto schifo Che non si capisce più Una pippa E mettermi anche a posto Un attimo l'inventario Poi stavo pensando Un'altra cosa Questi sono momenti Questa puntata È una puntata riflessiva Io qui ho messo Le Blast Fournays Perché? Perché le Blast Fournays Servono per smeltare i minerali E le smeltano molto più velocemente Delle fornaci normali Però C'è un però Non possono cuocere le pietre Non possono cuocere il cibo Quindi comunque ho fatto una fornace Una multi fornace fantastica avanzata Che può fare solo i minerali Sarebbe il caso di metterci delle fornaci normali Va un po' più lenta Però posso smeltare pure altre roba Questa è una domanda molto interessante Non so la risposta Dovrei fare la prova E vedere che differenza c'è sostanzialmente Allora Vediamo quanto tempo effettivamente ci mette questo Per smeltare il carbone Io conto Allora All'incirca 13 secondi Per smeltare un pezzettino Questo qua invece Circa 7 secondi Quindi la metà Attenzione Quindi se queste le faccio diventare Tutte fornaci normali Si rallentano della metà A smeltare i minerali Però in compenso Possono fare tutto il resto Non lo so È una cosa che ci devo pensare Intanto questa roba La buttiamo qua sopra E chi se ne frega Si è sceso tutto Un po' lentino a scendere il ragazzo Avviamo un attimo E in teoria Che torna dovrebbe pure essere già No forse sono No Eh ce l'ho fatta È il cartello Minecart with Hopper Ok perfetto Sta smeltando Allora metto un attimo a posto l'inventario Andiamo a vedere il da farsi Ok ho liberato un po' l'inventario Allora Per fare il progetto Che avevamo deciso di fare Cioè quello di rendere Questo Questo posto In stile cittananica Quindi con zone verdi Zone in Stone brick E altre cose Bisogna sicuramente Vedere Sì io posso sfruttare Questa parete qua Se la posso buttare giù Quindi per fare questo Andiamo a vedere effettivamente Questa parete Come è fatta E che ci sta dietro Allora qua dietro Non so se si vede Però in teoria Ci dovrebbe essere Della bella roba Vediamo un attimino Magari andiamo con la spada Che è meglio Eh qua dietro C'è tutta questa zona qua Io mocio una torcia Perché so furbo Aspettate che vado a farmi Altre torce Però qua dietro C'è una bella zona Molto ampia Che io potrei raggiungere Allora quindi Secondo me Una cosa molto furba Da fare È iniziare a mettere Torce da tutte le parti Proprio torce Come se piovessero Un mare di torce E per un mare di torce Mi servono Un mare di sticchettini Ovviamente Eccoli qua Ci abbiamo Vediamo quante torce Riusciamo a fare Ma io penso che Voglio dire Che cazzarola Ce la dovremmo fare Allora Andiamo ad illuminare tutto Approfittiamo pure Che è notte Così se magari Entra un po' di luce Da fuori Non ce ne rendiamo conto Invece così Dovremmo rendercene conto Andiamo Velocemente Abbastanza velocemente Ci sto provando Ma questo Oggi non cammina Sto coso Allora Io voglio creare Un open space Ho sbagliato posto Ovviamente Come al solito Dove cazzarola Si è andato Mi sono perso Ma porca La maledetta Andiamoci di qua Cioè dove siamo passati prima Andiamo di qua Belli tranquilli E poi tagliamo di qua Ok Ok era semplice Attivarci Ma io sono ciecatissimo Allora dicevo Intanto Secchiamo male questo Per favore Mettiamo delle torce Secchiamo male anche questo Scusatemi che adesso Si vede male Lo so Vado a mettere un attimo Di torce in giro Per il mondo Sperando di non incrociarmi Con un creeper Cose che io faccio spessissimo Quando vado a mettere Le torce così Di fretta Ok Attenzione che voglio Illuminarla bene Così potete vederla pure voi Perché io ho ottimizzato Un po' l'illuminazione Quando facciamo i video Nella fase di editing E di rendering Ma comunque Il video finale Viene più scuro Di quello che Ciò che vedo adesso io Quindi Mi sono reso conto Che in ogni caso A parte che devo mangiare Prima di morire Malissimo come un deficiente Chi cazzarola Se ne era accorto Che stavo senza cibo E là infatti C'è il nostro amico Creeper Allora intanto Illuminiamo questa zona qua Con un bel po' di torce Che vedete Ora con il nuovo sistema Di illuminazione È vero che servono Meno torce Per non far spawnare i mob Però Se devo registrare il video E voi dovete vedere il video Io comunque Devo fare un'illuminazione decente Altrimenti voi Comunque Non vedete una pippa Quello è il problema Tipo là ci sono dei creeper Non lo so se li avete Già visti O se li vedete solamente Però c'erano Allora Meno tutto Belli tranquilli Qua c'era un altro creeper Ma chissà che Ah si stanno facendo Un raduno di creeper Va bene Ok In teoria Dovreste già vedere Un pochino meglio In teoria Vediamo di che cosa Stiamo parlando Perché io ho detto Che questa zona è bella Però voi sicuramente Ne avete visto un cacchio Da qui ora Vedete che Già si capisce La potenzialità incredibile Di questa zona Quindi se io Sfondo sta parete La faccia della parete E creo tutto Un open space Secondo me Si potrebbe anche fare Amico Mi sto mettendo un attimo Le torce in mano Per favore Rompere le balle Fammi fare cose Che poi non illumino Non si vede un cacchio Il video mi viene Con una qualità orribile E noi non siamo contenti Se il video ci viene male Anche perché io C'ho tutto sparato a palla Ragazzi Crepa due secondi Grazie Ok e qua continua E qua continua Perché poi non mi sono Inoltrato ancora Ma qua continua Qua si scende Qua c'è un'altra Bellissima zona Ragazzi Noi potenzialmente Possiamo sfruttare Tutta questa zona Cioè tutta la grotta La possiamo sfruttare Facendo ponti E ponticelli Perché l'idea Della città nanica E' proprio bella Cioè mi piace tanto Non so perché Non ci ho pensato Ma è molto carina Allora intanto Secchiamo pure un po' Di creeper Visto non mi esploro Sì fai quello che cazzo Che vuoi Tanto ti se ne frega Dicevo Non mi era venuta in mente A me però Effettivamente E' una bella Una bella pensata Bravo bravo A quello che me l'ha suggerita Che non mi ricordo Manco chi è Però l'ho letto prima Quindi voglio dire Ormai è rimasto In perituro Nei secoli dei secoli Tanto ci pigliamo pure Il ferro Che schifo non ci fa Non restiamo troppo tempo Nei buchi Che poi arriva la gente E ci secca malissimo Prendiamoci anche Questo pezzettino di ferro Qua che è bellissimo Iniziamo a prendere Un po' di roba Da qui dentro Tanto poi Qui con molta Moltissima Esageratamente Moltissima calma Andremo a terraformare Per fare quello Che dobbiamo fare Inizialmente ovviamente Mi concentro sulla zona vicino Cioè quella dall'altra parte Questa la toccheremo In un secondo momento Però visto che stiamo qua Voglio dire Mending Al piccone ce l'ho messo Quindi un po' di esperienza Che ce lo ripara Dio mi cago sotto tantissimo Di sti rumori maledetti Dicevo Un po' di esperienza Che ci rigenera il piccone Sicuramente Non è che la rifiutiamo Eh Ah ma c'è questo Enderman maledetto Schifoso Che mi sta facendo Prendere dei tocchi assurdi Allora Altro carbone da prendere Per fare un po' di esperienza C'è Sicuramente sì Dove Non ne ho idea Vabbè qua c'è del ferro Qua anche c'è del E qua che cos'è Attenzione Ho trovato un buco Non è assolutamente Non è vero Stavo dicendo non è niente Ma non è vero Chissà dove cazzo Lo lavava quest'altro posto Ragà Cioè io Allora per uno come me Che c'è il senso Dell'orientamento Di uno possumo morto 15 anni fa Decidere di farsi la base In una caverna Con 377 mila Di ramazioni Non so fino a che punto Sia stata l'idea Del secolo Sicuramente Ti diverti Perché puoi fare un sacco De cose Però Io secondo me Cioè me perdo a casa mia In continuazione Dovrò mettere veramente Le indicazioni Metto i cartelli Con veramente Metto i cartelli Da tutte le parti Per la serie Per il letto Vai di là Devi andare dal villager Vai di qua È l'unica Che poi è una cosa carina Perché mi sono ricordato Che ci sono i cartelli Quelli che li puoi appendere Che è figo No Viene bene Viene bene Viene bene Sono sicuro Che viene bene Non c'ho ancora L'idea completa Però Una bozza di idea Mi sta già Solleticando Ecco Tanto Il nostro picconcino Suppongo si stia Riparando Vado a fiducia Vediamo di non perderci Malissimo Gentilmente Ok Quindi stiamo facendo Un po' di esplorazione Un po' di progettazione E anche un po' di mining Voglio dire Cosa cazzarola Volete di più della vita Cioè fai un sacco di cose Contemporaneamente Ho sentito un mob Un mostro Qualcosa Non è vero Non lo so Giustamente se parlo Sento un cazzo Ma questi sono dettagli Sono dettagli Trascurabilissimi Qua c'è qualcuno Quassù No L'acet del carbone Ne approfitto Così illumino pure Quest'altra zona Ecco qua Perfetto Controlliamo se non c'è Qualche creeper maledetto Che ci sta pedinando Non ci sono creeper La cosa mi fa molto piacere Allora Ovviamente Tutto quello che noi faremo Dovrà essere messo in sicurezza Perché Voglio dire Io lascio i villager Liberi Quindi non è possibile Che arrivano zombie E se li ciuccia Chiaramente Stessa cosa per le costruzioni Non è che mi posso trovare Un creeper nella base Che mentre sto a camminare Tranquillo Salto per area Io Il creeper E quello che c'è Stai intorno Quindi sicuramente Dobbiamo fare un lavoro Molto molto Oculato Oserei dire Per quanto riguarda L'illuminazione di tutto E questa è una cosa Che si sapeva Per forza Quando vuoi fare una base Open space Quindi senza camere Chiuse Con porte Cazzi e mazzi E chiaramente Devi illuminare bene Se no Sono cose drammatiche Ma oltre ad illuminare Devi pure stare attento Che non arrivano zombie da fuori Perché non è che posso illuminare Tutto il mondo Quindi potrebbe arrivare Qualche zombie da fuori Camminando Camminando Spona al buio Arriva alla luce E mi fa danni Quindi ci inventeremo qualcosa Per evitare Che ciò avvenga Anche perché Non c'ho molta voglia Io di queste cose qua Allora questo l'abbiamo preso Un po' di ferro L'abbiamo preso Il carbone l'abbiamo preso Il mio piccone Sì vi confermo Che si sta rigenerando Molto molto bene Sono contento Quindi bisognerebbe Buttare giù questa parete Questa parete qui Non mi sembra Ecco no Ho scherzato Dicevo Stavo dicendo Non mi sembra spessa Ma in realtà È abbastanza Una rottura di palle Però Lo dobbiamo fare Lo faremo Quindi qua La romperei Iniziamo solamente a vedere Come fare Quindi tutta questa zona qua Verrà distrutta In questo modo qua Sarà direttamente aperto Magari ci possiamo fare A mo' di arco Una cosa del genere Così che Da questa parte qua Si possa raggiungere In modo molto agevole Quell'altra parte là Che sarebbe Quella che sta qua dietro Che per il momento Mi sto a perdere un'altra volta Ma allora So decoccio però Dovrebbe essere Da qualche parte qua Va bene È fattibile Impegnativo Ma fattibile Come cosa Si può fare Allora Detto questo Io metterei a smeltare Anche quest'altro ferro Che ho preso Esattamente qua Eh Ragazzi ho preso un fottino Ah già perché C'ho il piccone con fortuna Che adesso c'è effetto Pure sugli iron raw Quindi è Figa questa cosa Bellissimo Quindi ora mi concentrerei Per Devo fare una risalita Con l'acqua Quello lo devo fare Non lo so se lo faccio Ora lo faccio dopo Ma comunque Quella va fatta Ok avviamo questo Allora stavo pensando Vabbè A parte la risalita Con l'acqua Io se voglio trasformare E mettere terra Da tutte le parti O mi porto la terra E la metto a manina Oppure posso sfruttare Attenzione Il muschio Perché il blocco di muschio Se tu ci spari sopra Un po' di bombi Quello fa diventare Tutti i blocchi circostanti Di muschio E il muschio È bello Perché è verde Da tutti i lati Non è come il blocco Di terra verde Che è verde sopra Ma poi qua fa schifo Che sembra che ci hanno cagato dentro No assolutamente no E il problema è che Il blocco di muschio Io lo trovo Nelle lush cave Se non mi ricordo male Non so dove sono Delle lush cave Qua dentro Non l'ho trovato Finora mai Ovviamente E non mi ricordo nemmeno Se si prende Con il silk touch Ora La domanda è Come si trova Una lush cave Questa è una bella domanda Esplorando Possiamo provare a scendere In miniera E vediamo Se la troviamo Così casualmente Possiamo provare a fare così Facciamo una cosa Io mi ricordo Di aver visto Quei fiori Nelle caverne L'amo Non mi ricordo Come cacchio si chiama Ecco vedete Come è fatto il blocco Di verba Sopra è carino Ma poi sotto Questa merdina qua Marrone Che fa abbastanza cagare Allora Io mi ricordo Di aver visto Una lush cave Ma non mi ricordo Se l'ho vista qua Oppure Se l'ho vista Mentre venivo qua Cioè Quando sono sponato All'inizio del mondo E poi sono venuto qua Sicuramente Possiamo farci Un giretto veloce Una cosa molto Molto easy Senza ucciderci E vediamo Se troviamo qualcosa Che ci assomiglia Ok Proviamo a fare Questa esplorazione Molto flash Qua stiamo scendendo Questo non ha minimamente La faccia di una lush cave Assolutamente Là c'è il blocco Da metista Che poi ci portava Alla farm di scheletri Qua ci sono delle torce Quindi ci sono passato Qua le torce Spariscono Perché non c'è più Un cazzo Giustamente Qua sopra c'è della lava Quindi c'è la morte Potenzialmente Vediamo se di qua prosegue Di qua non prosegue Però c'è del ferro E che ferro lo prendi Lo prendo molto volentieri E' tutta un'altra cosa Col picconazzo potente Se no sti blocchi Sono proprio Una rottura di palle Infinita da togliere Allora Qui quindi non c'è Vediamo se qua dentro Si può proseguire Un po' da qualche parte No Ho sentito il rumore Io non so ancora Se voi i suoni Del gioco Li sentite bene Ma io ho sentito Un brutto rumore E non ho capito Che cos'è Vabbè Non ce ne frega Proviamo ad esplorare Un'altra parte Tanto voglio dire In teoria Ce ne sono di zone Da esplorare qua dentro No Allora Io romperei anche questo Beh Nel solito blocco di ferro Puzzato di fame Ma non ci interessa Qua è ancora un po' buio Però va bene così Qua ci sono delle torce Vediamo se queste torce Ci porteranno in un posto Interessante Ci portano in un vicolo cieco Ok Qua già ci sono passato Tantissimo Qua sto facendo Il giro dell'oca Sto tornando indietro Eh vabbè Qua torno indietro sicuro Qua sotto pure ci sono andato Ah e sto alla mia forma Di scherzo infatti Avevo detto Vediamo se di qua Possiamo andare Da altre parti Ok Qua pure ci sono stato Che ci sono delle torce Eh raga Mi sa che è la Lush Cave Ma la so sognata Mi sa proprio di sì Cioè qua non le vedo Almeno non le abbiamo ancora incontrate Possiamo provare a spostarci Un attimino qua dentro Eh ma qua pure già ci stanno Le mie torce Qua sto dietro Lo spawner di scheletri Quindi no Direi decisamente no La sotto c'è la mia farm Di diamanti La mia farm La mia La caverna per scavare diamanti E quindi niente ragazzola Io risalirei Qua abbiamo un po' di roba Ma al momento Non ci interessa fare esperienza Risaliamo E pensiamo Come trovare Perché io se trovo Un blocco di muschio Potrei Allora attenzione Non ho Silk Touch In questo momento Però potrei far diventare Questo villager Un villager di Silk Touch Tanto questo c'ha Mending E siamo a posto Potrei anche provare a farlo Eh attenzione Perché non mi ricordo Devo vedere un attimino Come si prende il blocco di muschio Perché a fini che mi faccio Silk Touch Che non serve un cacchio Allora ho visto Non serve il Silk Touch Basta avere la zappetta Ma ho visto una cosa Anche più interessante Che il blocco di muschio Il Moss Block Lo puoi prendere pure Dai trader Con i villager Quelli erranti Io mi ricordo Troppo bene Che su queste montagnelle Qua intorno Di solito C'è sempre un villager errante Che rompe le balle Stavolta Invece di seccarlo male Per prendermi Le cordicelle Che non mi ricordo Come si chiamano in inglese Adesso Potrei provare A commerciarci Magari E sottolineo Magari Con un po' di fortuna Becco proprio il tipo Che mi dà Le come cacchio Si chiamano Loro Le niente I blocchi Di muschio Di moss Il moss block Quindi vediamo Un attimo Di capindo Sta sto tipo Quello stava sempre qua Sempre Io mi ricordo Che venendo da lì Lo vedevo Quassù Muoio Io qua non lo vedo Quindi proverò A salire In modo selvaggio Anche Posere dire Non sto salendo Selvaggiamente Mi sto spezzando Le gambe Selvaggiamente Ma già è qualcosa Allora Proverai a salire Per cercare questo tipo Se lo trovo Questa è una cosa Se non troviamo Il mercante Magari possiamo trovare Una azalea E quella È sotto la azalea Che ci stanno Nella scape Insomma Possiamo trovare qualcosa Ma cosa Non lo so Allora Io inizierei Andando da questa parte Sono molto fiducioso Che questa parte Secondo me Ci porta bene Sta calando la notte Sono molto fiducioso Che se mi avvio Senza letto Muoio male Io e il cavallo Vado a dormire Tu non te ne scappare Nel mentre Ciccio bello Mi raccomando Non era ancora Proprio notte Penso che devo Farmi un orologio Sarebbe una cosa Un'idea intelligente Un bello orologio Almeno so Quando si sta facendo Proprio notte Porco schifo Fammi dormire Beh Abbiamo dormito Andiamo Al galoppo Mi sono persi il cavallo Ah sta lassù Guarda sto deficiente Dove cazzo Allora sta andando Ma allora sei stupido Vabbè se vuoi andare di qua Per me va bene Ok Allora signori Occhi aperti Cerchiamo di non morire E andiamo a vedere Se troviamo Il villager errante Il mercante vagabondo Il mercante infiere Come cazzo Allora si chiama quello Se non troviamo quello Becchiamo una zalea O qualcosa del genere Allora io qua Per il momento Non lo vedo Eppure stava là Io ne so sicuro Allora qui intorno Non c'è nessuno Quella è una mucca Ma sto cavallo Non c'ha una testa enorme Non lo so Non mi ricordo Ma erano così i cavalli prima Cioè io non vedo un cazzo Quando guido questo coso Quando guido Quando lo cavalco Insomma Si è capito no Qua Non c'è niente Oh l'ho beccato sempre Quello Mi ha rotto le palle In continuazione Ma che mi serve Non ce sta Non è una cosa giusta Tutto ciò Io poi rischio di morirci male Perché lo so Che prima o poi Casco in un burrone Io e Cicciobello Vabbè Proviamo a cavalcare di qua Intanto sono arrivato Su quest'altro pezzo Di terreno Non mi veniva il termine Eh io mi ricordo Che l'avevo visto là Che gironzolava Non è che è quello Sono ciecatissimo E attenzione No è un fiore Ok ho appena scabbiato Un fiore per un villager errante Ma siamo tutti quanti Molto contenti Dice Qua abbiamo il mio Bellissimo stretto Lo riesco a saltare Secondo voi Eeeh Ma che cosa sei Tu non sei un cavallo Sei una cosa Dopata Boh non lo so È un fighissimo Cioè io L'ho disprezzato da subito Questo cavallo Però mi devo ricredere È una figata Ma intanto Non trovo sto Sto tizio Ma perché Ho visto dei lama Quelli sono due lama Sì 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 È lì là Allora L'abbiamo trovato Ora la domanda Che tutti noi Ci stiamo ponendo Lo so che non ci dormirete Stanotte per saperlo Ma tanto da un po' Lo sappiamo Questo tizio Come scambio Ce l'avrà Il most block Questo tizio È inutile Come le cose inutili C'ha questo Che è carino Per carità C'ha il cherry log Guardaci no Quanti Non mi servi A un emerito Pippa proprio Proprio zero Non mi servi Se lo secco Rispona Secondo me Non mi ha toccato Eh vabbè Ma siete proprio Dei bastardi Non vi ho toccato Vabbè Mi frego le cose Non mi ha toccato Non t'avevo toccato Ho ammazzato Forse difendono il coso Ah le lead si chiamavano Non mi ricordavo Va bene Abbiamo seccato Qualcuno Continuiamo la nostra ricerca Magari siamo più fortunati Tanto la mia base Là c'è l'obelisco Di balzare Che ci fa vedere Dove siamo Allora Aguzziamo gli occhi In cerca Di lama Ma effettivamente I lama sono molto più visibili E questo qua Già mai visto Mi sta inseguendo Guarda la cattiveria Di questi pillager Una roba incredibile Ok Stiamo approfittando pure Per esplorare Quest'altra parte Della base Che alla fine Non mi ricordo Che c'eravamo stati Qua non ci siamo mai stati Siamo alle spalle Della nostra base Fondamentalmente Con sti cazzo Del berelli rosa Che mi hanno proprio Guarda Non te lo dico manco Cioè Per carità Carini Bellissimi Però basta Troppo Un'esagerazione Metticene uno Due Fai un mini Bioma piccolino Ma no Tutta la montagna Tappezzata Di sta roba rosa Che secondo me È pure un bioma Sfigato Perché non trovi Un cacchio Cioè Per trovare il ferro È stata una tragedia Comunque A parte queste considerazioni Prettamente personali Io sono molto curioso Di trovare O un altro Di quei cose Che fanno gli scambi Quindi Due lama Fondamentalmente Stiamo cercando Oppure Di trovare Una Zalea Non mi ricordo Manco Se era quello Qua però Qua c'è questa Dove cazzo Lo sono qui Qua c'è questa Cosa Che è molto Interessante Estremamente Interessante Una bella Pala Ma forse Di questo Già Già l'ho visto Allora io mi prendo Questa ossidiana Perché Ce n'ho poca Intanto sto prendendo Pure i blocchi Che non ho Tanto per sbloccare Dei Recipe Le ricette Ok Ho preso tutto Dove sta il mio Cavallo Oh ma guarda Quel deficiente Ma perché te ne vai Vieni qua Allora Poi dovremmo anche Prenderci un alveare Ma non è questo il momento Anche perché L'alveare Mi ricordo perfettamente Che ci vuole Silk Touch Ne so Quasi sicuro E mi ricordo Anche che si poteva Craftare quello Artificiale Ma non mi ricordo Come Quindi vabbè Non ci inoltriamo In queste Cose così Tecniche Cerchiamo quello Che ci serve E basta Allora Questa qua Mi sembra Che biome È un flower Qualcosa Una flower Forest Tutti i biomi Utilissimi In questo momento Stiamo trovando Forse Potrei dire Una stupidaggine Ma probabilmente Mi ricordo Che le Lush Cade Sono in prossimità Delle paludi Potrebbe essere Che questo mio ricordo Sia reale O me lo so Sognato Potrebbe essere Ma io paludi Le ho già beccate Fino a mo' Non mi pare proprio Non ricordo Di aver beccato paludi Vabbè Continuiamo a cercare Magari becchiamo Un altro villager E ho una zalea E ho una palude E ho Ce ne torniamo a casa Senza un cacchio Porca lo schifo Vedi Queste sono le cose Che non devono mai succedere Perché è un casino Poi Capisci Capisci Qua succede proprio Il dramma Allora Spegniamo subito Questo incendio Assassino Qua mio porco Lo schifo Voglio capire Da dove hai preso fuoco Che non vedo manco Perché mi sto prendendo fuoco Anche Che cazzo sta succedendo Allora Amico Ci volessi morire Non lo so Allora Solitamente Prende fuoco Perché c'è della lava Io lava qua Non ne vedo però No veramente Come cazzo L'ha preso fuoco Sta roba Io non vedo lava Oh voi vedete Io non vedo Dove cazzo L'ha finito il mio cavallo Dicevo Io qua non vedo lava E stava andando a fuoco tutto Vabbè Non ne ho idea Non lo sappiamo mai Non è un problema Cioè veramente è un problema Qua mi va a fuoco il mondo Senza motivo Però diciamo che non è un problema Potevo morire male Se fosse stato un burrone Ma non era un burrone Mille mila fiori Da tutte le parti Andiamo di qua Altri alberelli rosa Che cicciano fuori Da tutte le parti Intanto sta calando la notte Ma tanto io il letto ce l'ho Quindi ce ne può fregare di meno Allora Secondo me è giunto il momento Di farsi una pennichella Non è vero Ci ci deve ripensare Porca zozza Che palle Date una mossa Ok dormiamo Vorrei evitare incontri spiacevoli Sinceramente Cioè sto qua che Passeggio felice Ecco Adesso quello che dobbiamo fare È non morire Perché abbiamo appena rotto Il nostro spawn point E non è una cosa bella Quando muori Dovrei rispondare All'inizio del mondo Perdo tutti gli oggetti Porcono in aramaico antico E altre 15 lingue E non è il caso Il mio cavallino Si è un po' spezzato qualcosa Io lo so che poi Quando esplorerò Sotto la mia base Troverò la escape La praticamente a due passi Solo che al momento Mi è sembrata la cosa Più ragionevole da fare Uscire in cerca di Di villager Che facessero scambi Villager erranti Quelli là De prima insomma Allora qua c'è una zona verde No secondo me è una pianura Normalissima Qua c'è della roba Che cosa sono Ah zucche Ok Vediamo se riesce a fare il salto Della fede Non è vero mai Ce la puoi fare Ma quando mai Ma quando mai Ma quando mai Ce la puoi fare Dai Qua c'è un blocco Qua per terra Su prendi sto blocco Maledetto cavallo Inutile Non è vero Non è inutile Dai Dai Non diciamo Cose senza senso Allora Dove cazzo la sto finendo Cosa è successo Perché sto qua Non lo so Stavo morendo Questa dovrebbe essere Una birch forest Ok Stiamo cambiando Un po' di biomi Non mi dispiace Mi piacerebbe Trovare una palude A sto punto Le palude Solitamente sono vicino Il mare Qua vicino al mare L'unica cosa che ci sta È sto bioma orribile Uh che belli questi cavalli Qua i suoi cavalli neri Sono bellissimi Però Come faccio Non li posso Addomesticare Abbandonare Poi mi dispiace Abbandonare il mio Magari quelle sono delle sole Allora Siamo arrivati Chiaramente al mare Ok E fin qua È tutto a posto Secondo me Da questa parte Potremmo avere Un po' di fortuna Potremmo Intanto qua Devi per forza Organizzarti in questo modo Potresti Ok andiamo Non mi pare di trovare Quello che sto cercando E lì vedo Una sorta di giungla Quella è una Pare una giungla Una giungla Molto sminchia Però comunque Una giungla Qua non vedo Lush cave E là c'è un altro portale Che forse Stavo per cadere Forse qua ci sono passato Potrebbe anche essere Non so assolutamente Che cazzarola Di giro ho fatto Sto cascando Col capallo Ho visto della lava Porca zozza Me la sono vista Brutta eh Ragazzi qua Me la sono vista Brutta Se sto deficiente Salta Magari non moriamo male La me la sono vista Proprio brutta Cioè sono cascato In un buco Dove c'era la lava Io qua ci sono passato Secondo voi Potrebbe Oddio Ma non mi ricordo Sto portale Con tutte ste zucche Intorno Vabbè si fa presto A vedere se c'è una chest C'è una chest E non c'ero passato Una light weight Pressure plate Bla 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 Ma chi se ne frega Vabbè mi prendo pure L'ossidiana Dai C'è la cry obsidian Che pure è carina Ok Ossidiana presa Eh raga Io non la trovo Sta cosa però eh Sto iniziando a perdere Le speranze Potrei vedere In questa grotta Magari a vista O magari ci muoio malissimo Ancora prima di entrarci No non mi ispira Qui abbiamo una foresta di bambù Molto carina Magari là dentro C'è sta pure un panda Eh ragazzi Non mi sembra il caso Di addentrarci Nella giungla col cavallo Cioè non ne usciamo più Sono quasi sicuro Ma provo a salire di qua Vediamo se Salendo riusciamo a sbirciare Qualcosa di meglio Se no Devo tornare indietro Purtroppo È una triste verità Però Non ci posso fare nulla Non ho trovato una palude Io sono quasi convinto Che la palude Era la zona giusta Per trovare Il moss block Qua c'è un Cazzo di canyon enorme Scusami amico Voglio solamente vedere Magari vedo qualche fiorellino Qualcosa Non niente Ok Facciamo la solita tecnica Saliamo su Spariamo il render distance Se troviamo qualcosa bene Se no Torno alla base Non ci posso fare nulla Però Quello mi serve Chiaramente mi serve Perché con quello Posso già iniziare a vedere La mia base Come viene Tutta verde Piuttosto che portare la terra E poi sostituirla Ok Stiamo salendo Fermi tutti Perché c'è C'è un coso Un E levati dalle balle Uno smeraldo così a muzzo Grazie Me lo prendo tantissimo Eh scusami Se è poco Questa roba Che cos'è Come si chiamava Ah la calcite Ne prendiamo un po' Non Porca miseria Viene via come il pane Sta cosa Allora dove è il mio cavallo Stupido Eccolo qua Dove sta andando Saliamo un altro po' più su Amico mio Non avere paura Di queste cose Questo che cos'è Un percorso Ma un sentiero Di solito sta Dove stanno i villaggi Infatti c'è il villaggio Questo è chiaramente Un villaggio I villaggi Non scambieranno il muschio Non penso che C'hanno il muschio Dai Magari sto villaggio Ci sono pure già stato E chi si ricorda Qua abbiamo ferro Carbone C'è un bel po' di roba Ma non è quello Che sto cercando In questo momento Allora Spariamoci Il render distance Allora La vedo un altro outpost Di villa Di pillager Da questo lato Non vedo niente Allora Proverò ad andare lì E se non trovo niente Non lo so Vediamo Intanto Il sole sta ritramontando Io se trovo un buco Ogni tanto mi ci affaccio Perché magari No Non si vede un cacchio Allora Rimettiamoci un attimo Il letto al volo Signori Eh Questa puntata va così È una puntata esplorativa Un po' immersi nel verde Un po' immersi nella notte Un po' immersi Insomma Abbiamo dormito di nuovo E abbiamo distrutto Di nuovo Il nostro spawn point Che è una cosa Che non mi piace mai fare Però purtroppo va fatta Allora Qua ci sono degli alberi strani Una giungla Non è una giungla Non capisco Fermiamoci un attimo qua Ah una giungla isolata Ad cazzimma Così si dice Oh non ci credo Fermi tutti Fermi tutti Un cane nuovo Ce l'ho dell'osso Un solo osso Porca zozza C'ho una forma discreta E c'ho solamente un osso È un cane nuovo Amico Amico Allora Guardami C'ho solo questo Guardami attentamente Guardami Non te ne devi andare Bastardo Vieni qua Maledetto Amico C'ho solo uno Dove cazzola sta Ma perché scappi Cioè sei un lupo Non sei Non ci credo A primo colpo Signori abbiamo preso il nuovo cane Che non mi sta seguendo Manco per niente Perché adesso andrà a morire Ha preso qualche scheletro sicuro 100-100 Ok Abbiamo anche un cane Oh Una cosa inaspettata Non calcolata Bellissimo Quindi risaliamo un attimino qua Almeno qualcosa abbiamo fatta Ma in tutto ciò Che coordinate siamo Meno 3.800 Meno Ci siamo allontanati un pochino da casa Siamo 2.000 E passa blocchi lontani da casa Effettivamente E ancora Sti alberelli Rosa Maledetti Ma perché Cioè Che cazzola di seed Del mondo c'ho Sanno tutte le parti Non doveva essere una cosa rara Mi ricordo male io Bello quel portale sfasciato Là sotto Guarda che carino Sarebbe quasi da visitare A sto punto Raga Abbiamo fatto 30 Facciamo anche 31 Che vi devo dire Ok Là c'è una montagna Quindi sono quasi convinto Che quella è la montagna Dove mi ero perso Per cercare il villager Sì sono quasi sicuro Che sia quella montagna Lì Anche questa valle È bellissima Guarda che bella Conca Incredibile Va bene Intanto il mio cane Ci sta seguendo Felicissimo Io sto a pensare Che poi devo Torno a casa Capito Cioè io sto a pensare Che poi mi devo Rifare tutta la strada Per torno a casa Quella è la rottura di valle Mo Il cavallo Nella neve Farinosa Ci finisce pure lui Non ne ho la bench Minima idea Spero di no Perché non saprei Come salvarlo Cioè Botta di calci Non lo so Allora qua sotto Non c'è niente Di interessante Almeno da qua Non c'è niente interessante Poi magari là sotto C'è tutto quello Che mi serve E io non ci sto andando Qua sicuramente muoio C'è poco da Da dire Allora Io vorrei scendere Il problema è che Ve l'ho detto C'è un cavallo Con una testa Spropositatamente enorme E io non vedo Una pippa di dove vado Quello è il problema E ora Io Già mi preparo Con le lead Perché tanto lo so Che appena entriamo in acqua Questo affonda Come un deficiente Allora amico Ecco Facciamo così Facciamo presto Dai Vieni Seguimi Io nuoto Tanto Dovresti essere Abbastanza veloce Da seguirmi Più o meno In teoria Sì Infatti mi segue Eh Voglio dire Se lo attacchi Vi nuotate addio Se lo lasci da solo Affonda Non ci puoi far niente Ok amico mio Magari ti faccio Attraccare da un'altra parte Tipo qua Meglio Meglio Ce la puoi fare Dai Vieni che qua si tocca Dammi sta cosa E andiamocene Per i fatti nostri Su Via Nostro cane Vabbè Quello c'è su per potere Se te le trasporta Chi se ne frega E questo è anche un signor outpost C'ha pure le Le cabbie con i Cogli aaron golem dentro Sicuramente Bello Non è lì che voglio andare Però è bello Io sto cercando una cazza Cioè una palude Non è che chissà che cosa sto chiedendo Una palude O un Coso che Fa gli scambi Qualcosa insomma Dai Datti una mossa amico Siamo qua a 30 anni Vedi il cane Come ci arriva subito Eh Prendi esempio Dal cane Raga Di paludi Nemmeno l'ombra Di quei villager Erranti Nemmeno l'ombra Dovrei fermarmi Cioè capite Cioè C'ho una voce Nella testa Che dice Basta Non andare oltre Fermati Prima di pentirtene Maramente Però non riesco A fermarmi Capite Ma come sto passando In mezzo alle foglie Senza gracciarmi Bella questa cosa Come mai sta succedendo Non lo so Ecco ho parlato Ma perché non mi sono fatti I cazzi miei Ok Saltiamo Sì Vai Non nuota il mio cavallo Però Fa parkour Che è una bellezza Là c'è un relitto Abbandonato Uh Finalmente del legno nuovo Eh scusatemi Ma io qua Mi fermo molto volentieri A prendermi un po' di sapling Ma tanto per capite Cioè c'ho solo legno rosa Mi sarei anche rotto le balle Non dico tanto Ma oddio A parte che c'è un sacco di roba Che non serve assolutamente a nulla Che adesso butterò Tantissimo Niente Manco mezzo sapri No uno me l'ha dato Porca miseria Due Dove sta il mio cavallo In tutto ciò Ah sta qua Ok Lui è felice così Un altro sapri Oh Va bene Va bene Dai Sta spuntando qualcosina Almeno qua Dammi il quarto E me ne vado Dai Ok direi che sei Ci bastano Allora riprendiamo il nostro cavalluzzo Non mettiamo torce Riprendiamo il cavallo Andiamo Allora facciamo l'ultimo Proprio l'ultimo rush Rush finale Alla ricerca della palute Se la troviamo Se no raga Mi devo arrendere Cioè purtroppo è così Ci possiamo fare nulla Qui c'è questo Chi ci sta qua sotto C'è qualcosa Non c'è assolutamente nulla Allora questo bioma È chiaramente Una Old Groom Pine Tiger Vabbè Una roba bella Mi ricordavo manco che esisteva Sta cosa E qua non c'è il muschio Chiaramente Però qua c'è la morte Se ci casco Quindi vediamo di non cadere male E forse dovrei anche Un altro cane C'è un altro cane nero Bellissimo Ci stanno un sacco di cani Che figata Guarda che carino Eh però non ti posso prendermi Mi dispiace Sarà per la prossima volta Tanto più e un po' Ti ribecco Allora Continuiamo signori Continuiamo Sono fiducioso Sono fiducioso Cioè so che dopo questo bioma Sicuramente una mezza palude La trovo Perché voglio dire Non è vero che è matematica La cosa Sto sparando minchiate A caso proprio Perché la speranza di trovarla Che mi fa parlare così Capita Io ci spero tantissimo Perché quello mi basta Un blocco Un unico Semplicissimo E schifosissimo blocco Guarda là Quel relitto È proprio Cioè sta proprio in acqua Praticamente Vuoi venire qua Razza di deficiente Allora dai Nuotiamolo un po' Insieme Eh però non vedo Allora io farei una cosa così Questo lo posso lasciar qua Tanto non penso che se ne scappa No Provo a fare una cosa Signori Visto che siamo vicino l'acqua Secondo me è molto semplice Fare una roba del genere Allora io intanto Per sicurezza Perché poi mi terrorizzo Che questo se ne va Mi crea una fence Non voglio fare Che cazzo la sto facendo Con tutta questa roba Non lo so Perché Va bene Sto facendo cose Ma porca zo Ok Crea una barchetta Metto la fence Attacco il tipo E me ne vado Allora facciamo così La fence la mettiamo qua Questo in teoria Non se ne dovrebbe andare Perché c'è l'acqua Però sapete come si dice Fidarsi è bene Non fidarsi è meglio Butto un attimo Una barchetta qua E vado alla ricerca De una palude In modo più veloce Faccio una cosa rapidissima Non mi allontano Altrimenti mi perdo il cavallo E non mi sembra il caso Però da quello che sto vedendo Allora lì c'è il relitto Che è bellissimo Io quasi quasi Un giretto Ma c'è un villaggio Signori ma questo è un cazzo Di villaggio bellissimo Cioè c'è una casa Con tanto di caminetto Che sfumazza Allora Calmi calmi Un attimino Che c'è sta qua dentro No vabbè Questo è culo potentissimo Questo è culo potentissimo Cioè Non ci avrei mai sperato Abbiamo fatto Abbiamo svoltato Signore Abbiamo risolto Eh quasi quasi Non ci volevo andare Pensa tu Quasi quasi Non ci volevo andare Ci abbiamo la bussola Ci abbiamo una mappa Del tesoro Che va bene Va bene Me la prendo la bussola Quasi quasi Non ci volevo andare Non ci stavo andando A questo relitto Però ho detto Vabbè andiamoci Esplodiamo Ci troviamo Intanto il mio cavallo Dove cazzo la sta Forse da qualche parte È lì Va bene Voglio sbirciare solamente Questo villaggio Tanto il mosbloc L'abbiamo preso Siamo felicissimi Mi basta Mi basta Oddio Devo solo tornare a casa Facendomi 3000 blocchi Col cavallo È un casino Va bene Però guarda che bella Questa casetta È proprio pirotecnica E tu chi sei? Amico mio Chi sei? Che cosa c'è? Perché ti hanno messo qua poi? Non lo so La vita è stata crudele Con questo tipo Questo è un bel villaggio Per esempio Questo è un villaggio carino Molto carino Guarda qua È un bel piccone Vabbè sta roba Non mi serve Vabbè me la prendo Che cazzo Facciamo i tipi Con i soldi Non ce li abbiamo i soldi Tu invece Che cosa mi offri di bello? Un letto Dei sapling Che mi prendo molto volentieri Fissiamo lo spawn point qua Ragazzi Credete a me Che è meglio Fissare uno spawn point Magari corna Muoio per strada Invece di risponare Allo spawn del mondo Spono qua Che voglio dire È la stessa cosa Perché sto lontano uguale da casa Quindi comunque Me lo prendo a quel posto uguale Però Allora Dei cartelli Delle Sbitberry Me le prendo Sì Questo me lo prendo Questo villaggio è carino Effettivamente È molto carino Però vabbè L'abbiamo visto Non in modo approfondito Ma chi se ne frega Allora Questa qua Mi ha svoltato la vita Questa è stata la rivelazione Signori Questa è stata la rivelazione Dove è stata la mia barca L'avevo lasciata qua vicino Ma sicuramente sì Ma sicuramente no L'ho messa là Porco schifo È perché Si si era mimetizzata Capito Per quello non l'ho vista Allora signori Si torna decisamente A casa Ammesso che io riesca A trovare il cavallo Io non ci credo Mi sono perso il cavallo sul serio Dove cazzo l'ho lasciato Allora Questo È il Il reddito Io il reddito L'ho visto alla punta Quindi sta di qua Il cavallo Eh l'ho trovato infatti Eh Mamma mia Senso dell'orientamento Felino proprio Allora Questo è il nostro cavallo Ce lo prendiamo E ce lo torniamo a casa Tranquillissimi proprio Scioltissimi Non andare nella barca Che poi ti devo seccare male Smangiucchiamo Questa roba la lascio qua A testimonianza Del nostro passaggio Non è vero Perché adesso lo devo rimettere Questo se no Non riesco a fa un cacchio E andiamo Allora Coordinate alla mano Scusate Una considerazione Estemporanea Ma se io piazzo una barca E ci vado Il cavallo Ce l'ho ancora Attaccato Sì Ok Posso avvicinarmi alla mia base Via mare Tanto il cavallo sta sempre là Il cane Quello si teletrasporta Chi se ne frega Allora In teoria Da questa parte Mi sto avvicinando Sull'asse delle X Esatto Mazza Sto cavallo è potentissimo Cioè proprio Non si stacca Guardalo Guardalo Come felice e contento Di stare in acqua Abbiamo trovato anche Delle tartarughe Che al momento Non mi servono Allora Riprendiamoci La barchettina Andiamo di qua Questo sta sempre Che mi segue Il cane Forse me lo so perso Però eh Vabbè ma quello poi ci risegue Di solito Il cane Quello si teletrasporta Ok Ci stiamo avvicinando A casa Signori E signori A parte questa zona Strafighissima Ma io ho trovato Un altro villaggio In tutto ciò Cioè dovevo arrivare a casa Però l'ho visto Che fai non ti fermi Eh questo è un villaggetto Vabbè magari mi segno Le coordinate Dai non mi ci fermo Guarda che figa Sta montagna col buco Bellissimo E mo ho trovato pure la palude O vedi O vedi che ho trovato la palude Porco schifo Vabbè tanto Quello che mi serviva L'ho preso La palude è vicino al villaggio Il mio cavallo Riesce ad andare in palude Sì A due all'ora No sta morendo No forse ce la fa Ce la fa E dagli a ciccio Porca miseria Tanto si sta facendo una certa Signori Forse sarebbe il caso di dormire Ed eccoci di nuovo In acqua Non c'è problema Dove sta il mio cavallo Forse devo scendere dalla barca Ok perfetto Namo vai Allora casa mia è in quella direzione Devo solamente sperare Che ci sia abbastanza oceano Per arrivarci velocemente Però già vedo che si sta formando la terra Quindi niente Ho detto una stronzata Non c'è abbastanza oceano Per arrivarci Però qua c'è quella giungla E cose esponate malissimo Allora Ridendo e scherzando Mancano Ridendo e scherzando Mancano solo mille blocchi Più o meno Che se me li continuo a fare in acqua Io sono contentissimo Guarda Comunque non era vero Che mancavano solo mille blocchi Mancano duemila blocchi Vabbè Comunque Ok signori Penso che qui attraccheremo Sicuramente E signori Se non mi sbaglio Siamo arrivati Mo se il mio cavallo Non muore malissimo Cosa molto improbabile Vabbè un po' di danno Dai Chi se ne frega Tanto lui è potentissimo Ok Siamo arrivati a casa È stato un viaggio lunghissimo Effettivamente Attenzione Facciamo così Cavallino Mo te puoi pure riposar Vai qua Riposa Ti dormi bene Ci vediamo dopo Andiamo a vedere Finalmente Come funzionano Questi cosi Allora In teoria Questi cosi Sono fighi Perché Vediamo se è vero Se io faccio così E lo piazzo qua E mi vado a prendere Un po' di bombil Che dovrei avere Sicuramente Da qualche parte Qua ho Ok C'ho delle ossa Fatemi levare un po' di roba Dell'inventario Buttiamo sta roba qua Il legno qua Oh Ci prendiamo un po' di sana bombil E andiamo a vedere come funziona Questo moss block Se è vero quello che si racconta in giro In teoria Eh Vedi Vedi la figata Che diventa tutto quanto Vedi Vedi come è una figata incredibile Quindi con 4 spruzzatine di bombil Tu praticamente Ti fai tutto quanto verde E soprattutto Sono belli Perché vedi come si vedono da qua È tutto verde Questo è quello che vogliamo fare Diamo una sbirciata dall'alto Tanto per capire cosa abbiamo fatto Esattamente da qua Vedi quanto è più bello Ovviamente l'erbetta la levo Perché sennò sembra un casino Comunque quindi questo è quello che faremo Nel prossimo episodio Ovviamente Perché questo episodio L'abbiamo usato per girare Ragazzoli Io spero Che questa puntata Vi sia piaciuta Vi auguro una buona serata E ci vediamo Nel prossimo episodio Ciao ragazzi